E' fantastico, purtroppo la telecamera sicuramente non rende, ma sono qua su questa spiaggia Immensa, sono 400 metri almeno tra il lungomare e l'acqua E sono le 11 di sera e c'è adesso il tramonto Oggi mi ero scordato di portare un'ora avanti l'orologio tra Inghilterra e Francia Infatti mi stavo prendendo con comodo Ho fatto il bagno, mi sono lavato per la prima volta in tre giorni Sono passato da una boulangerie, ho preso il pane a un cioccolà, una baguette Qua è pieno di boulangerie, ora sono fortunato Altro che fish and chips e roba del genere E poi il panorama bellissimo Tutte queste spiagge abbandonate, stamattina con la neve, oggi pomeriggio col sole, enormi Sali e scendi nella campagna, un sacco di pascoli, verde, bellissimo, bellissimo E così domani ancora ho deciso che seguirò l'oceano Perché è bello, è un po' faticoso perché la strada Cioè si sale, si sale su, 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 su e poi si scende Però almeno mi faccio anche un po' le gambe per le montagne E che dire, nient'altro Stasera dormirò sulla spiaggia, spero che non faccia freddo come ieri Ieri è davvero stata una roba brutta E basta Dovreste essere qua a vedere Ogni sera trovo un posto più bello dell'altro Prima sera a Rochester Sotto il castello, abbastanza bello Ieri sera vabbè fantastico le scogliere di Dover Ma stasera non è da meno Bellissimo, davvero fantastico Grazie a tutti Grazie a tutti